Benvenuti a un'altra puntata di Ci hanno raccontato, la nostra rubrica politica dedicata al nostro ospite, l'assessore Ciano Contin. Senz'altro, ciao persone! Benvenuto assessore, benvenuto anche la nostra Elsa Fagin. Buonasera a tutti all'unisono, e vi ricordo che potete interagire con l'assessore Ciano Contin attraverso la mail dedicata di questo programma, che è cianoraccontato cianoraccontato.it, dove per it non si intende quel clown spaventoso che ci faceva paura da bambini, ma si intende il diminutivo di Italia. Ah, che non mi ero mai capito perché. Sì. Grazie per la precisazione, Elsa. Mentre noi qui abbiamo delle domande per l'assessore Scusa un Ciano secondo. Contin. Maria Vergine come moglie che mi rompe i totani, guarda, è qua che insiste, e haga su con me perché dice che mi sono rimbambito con l'oroscopo. Cioè che lei segue l'oroscopo, no? Sì, per carità, ma non è che sono ossessionato, lei dice che non parlo di altro e pare esagerato. Anche perché chi è che ci crede più all'oroscopo? Non è vero. No, ma si è impuntata, d'altronde. Scorpione discendente cancro, ma forza che... Posso? No, perché sai che già capito. È una croce lei, assessore. Ma si è appena detto che... Senta, Elsa, ci sono domande per l'assessore Ciano Contin? Certamente. Allora ci scrive cos'è dal Brasile. Bene. Cos'è? Cos'è? È uno stato, assessore, del Sud America. Il Brasile, già noto. Cos'è? Già Se noto. lo Stato, il Brasile. Già noto. No, cos'è? Cos'è? Uno stato del Sud America. Ho capito. Però non parlano così, Gaetano. No, lo so che non parla. Prego, vada avanti. Allora, cos'è? Ci chiede. Assessore, lei che è sempre allegro, ha un consiglio da darmi per affrontare il terribile momento del lunedì mattina? Beh, che segno sei? Cos'è? Cosa c'entra, scusi? Non ce l'ha scritto. Ma che non è che uno risponde in base al segno zodiacale? No, ma non ce l'ha scritto, aspetti che glielo chiedo. Ma non glielo deve chiedere, lei risponde alla domanda molto semplicemente. Guarda come che sei rigidio, che ti ho visto, ti si leone Sì. da prima settimana. Sì, ma cosa c'entra? Mamma mia. Allora, guardi. Assessore, non lo contraddica più, ci siamo non capiti. è questione di essere contraddetti, è questione di rispondere alla domanda del nostro amico José, che dice come si fa a essere felici e belli e allegri anche il lunedì mattina. Io ho una tecnica, Oh, bravo. Amando gli altri. Io applico alla lettera il Vangelo e quando il Signore disse di amarsi tutti i giorni della settimana, ma soprattutto proprio il lunedì. Esso infatti diceva amatevi l'uni e gli altri. Bravo assessore, assessore. No, ma non è l'uni nel senso, cioè io credo che non sia corretta l'interpretazione. Come non è corretta? Ma guardi che il Signore non diceva mica una cosa per un'altra, Ma forse ho nato a dicembre, Capricorno, precisino per natura. Ma cosa c'entra precisino, assessore? Stiamo dicendo, vabbè, abbiamo altre domande per l'assessore Ciano Contin? Sempre una domanda di cos'è che mi ha risposto di che segno zodiacale è. Oh, bene. Ma prima ci chiedo una cosa, approfittando della sua gentilezza, chiede se sia il caso di comprare casa quest'anno. Segno? Acquario. Allora vai dritto. Ovvio. Con la posizione che ha Giove quest'anno, ragazzi, voi dell'Acquario potete fare qualsiasi tipo di investimento, soprattutto immobiliare. Ma è ovvio. Con Giove dove che sei, guarda dove che sei. Adesso non sa niente di Scherziamo. Complimenti, assessore, anche perché la vedo molto preparata, molto dettagliato nelle spiegazioni. Sono gemelli, per forza. A me. Come fa a essere gemelli, scusi? Lei non è nato in agosto come me? È il 24. E quindi non è gemelli. Come no? È vergine. Come vergine? Ma se ha due figli. Infatti. Ma cosa c'entra che ha due figli? Vergine. Allora non sono suoi? Ma non c'entra che non sono suoi, cioè il segno zodiacale è vergine. E sì che ho letto sbagliato tutte le mattine? Probabilmente sì. Da tutta la vita? Penso di sì. Ostrega. Beh, questo dimostra che mia moglie aveva torto. In che senso, scusi? E dice che mi sono rimbambio con l'oroscopo. Sì. Mi sa che ero ricoglionito che prima. Bravo assessore! Sì, aveva ragione. E allora alla prossima puntata di Ci hanno raccontato. Cos'altro? Che poi mi fa strano gemelli, no? Mi sono sempre chiesto dove sei o st'altro. No, infatti è qua da solo lei, assessore. Guardi che forse l'ha trovato. Dite?